Allora ragazzi, ciao a tutti, io tifo Juventus, ma questa è una canzone che sinceramente a me piace moltissimo, di Lorenzo Baglioni, che ha vinto Sanremo dei Giovani, e è una sua canzone appunto sulla Fiorentina, e anche se non tifate la Fiorentina è veramente una bella canzone, spero che vi piacerà, mettete like e iscrivetevi, bella. Ma che gioia il primo gol segnato proprio oltre Pisa. Anni 30 con il mondo che attraversa tempi bici. Arriva l'inno poi rifatto dal Narciso di Parigi. E così l'Artemio Franchi finalmente è una canzone che risuonerà da allora fino ai gol del Re Leone. Senti che Firenze canta il gioco, piace il tempo vola e la maglia della squadra è diventata viola. La prima coppa viene sollevata nel 40. L'attesa era parecchia ma la gioia è ancora tanta. E nel 56 sembrava un sogno nel cassetto, e invece lui si vinse quello splendido scudetto. La squadra allenata da Fulvio Bernardini, con Virgilio Montuori, Prini, Santi e Comagnini. E a Madrid andò davvero a giocare la finale. Succedesse anche oggi non sarebbe mica male. Sono passati un secondo, giocando al gioco più bello del mondo. Abbiamo un bacio, baciare questa maglia, e battuta che faceva la mitraglia. E abbiamo pianto sotto questa luna piena, per Antonioni con il 10 sulla schiena. E 90 anni di cuore di pallone, da fine. '69 per rivincere a Firenze la città che si commuove. Lo scudetto di quegli anni è una memoria molto bella, e con l'arrivo di Antonioni inizia a splendere una stella, e la gente si innamora nello spazio di una sera, e a Firenze dopo il Giglio c'è una nuova bandiera. E la gente si innamora nello spazio di un secondo, e al Mondiale 82 Antonioni sale in cima al mondo. Di campioni qua a Firenze c'è una lista molto lunga, come Carlos Pedro Ferri, meglio noto come Dunga. Che la curva lo saluta, è arrivato qui a Firenze Gabriel Omar Batistuta. Ma si sa, le storie a volte vanno un po' così e così. È inizio del millennio, si giocò la Serie C, ma di quella brutta storia so che mi ricorderò. Pochi discorsi, tanto cuore, Dio perdona, una riga. E 90 anni sono passati in un secondo, giocando al gioco più bello. Baciare questa maglia, e Rui Costa sempre in mezzo alla battaglia, e abbiamo pianto sotto questa luna piena, per Adria Mutu con il 10 sulla schiena, e 90 anni di cuore di pallone, da Firenze per l'unica passione, e abbiamo visto Toni far dannare ogni portiere, vincendo il titolo di capocannoniere. Quindi forza Fiorentina violare. Cross nel mezzo rovesciata, mamma mia che gran gol. E l'anno dopo in Champions League si vince anche ad Anfield Road. E anche oggi come ieri abbiamo un sogno di vittoria, che ricorda che il calcio è tua la storia. Dunque ragazzi, la canzone è finita, spero che vi sia piaciuta molto, perché veramente io sono rimasto particolarmente colpito da questa canzone, perché veramente mi è piaciuta molto, perché proprio mi ha colpito il cuore ragazzi, veramente mi ha colpito il cuore. E perché sapete, a volte
A volte delle canzoni possono colpirvi così, possono particolarmente, possono, ecco, diciamo, attirarti verso la canzone. E niente, ragazzi, spero che il video vi sia piaciuto. Mettete like non solo per me, ma anche per Lorenzo Baglioni. Noi ci vediamo in un prossimo video. Bella!